auguri auguro a tutti voi un anno di allegria e tanta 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 serenità questi con tantissimi auguri allora tanti auguri auguri a tutte le donne tanti auguri di buonissime feste panettoni e coriandoli buone feste auguri a tutti auguri un buon anno scomeggiante per tutti buon natale a tutti e buon 2023 tanti auguri e tanto amore 2023 dico di gioia e di saluti a tutte le lavoratrici e lavoratori auguri a tutti auguri buon natale tanti auguri auguri per l'anno che verrà